Una casa della poesia per dieci giorni nel cuore del Napoli Teatro Festival. Nell'ambito dell'undicesima edizione diretta da Ruggero Cappuccio si è inaugurata la sezione letteratura dedicata alla poesia a cura di Silvio Perrilla con incontri letterali, performance, proiezioni di film, antologie diverse, musica e libreria dedicata. Si parte con La poesia cambia la vita, un omaggio a due grandi poeti del Novecento, Vittorio Bodini e Carlo Betocchi. A dare voce ai loro versi saranno Edoardo Winsper e Celeste Casciaro. Seguirà poi la proiezione del film La vita in comune di Edoardo Winsper. Poi sarà la volta di un'antologia fatta qui, curata da Daniela Marchesci. A seguire Nanni Cagnone in Did Moi, Monsieur Bovary, a chiudere la serata. Il film Andrea Zanzotto di Carlo Mazzacurati e Marco Paolini, introdotto da Marina Zangirolami Mazzacurati.